E' come se l'aria non ti riempisse i polmoni. Cammini e cammini, senza voltare lo sguardo. Respiri e respiri. Non ti basta mai il fiato. I passi si fanno pesanti. Il tuo corpo è insopportabile, sembra di inciampare. Sei ancora lì che cammini. Cammini, insegui i tuoi sogni, quelli irraggiungibili. Non puoi fermarti. E' un continuo cadere. Senza terra sottostante. Solo aria che ti circonda. E tu sei lì che procedi, tremante e convinto che un sogno vale la vita.